Non ci credo, ora siamo finite di nuovo nelle backrooms Non ci posso credere, ogni volta... Oh, oh Ma che cacchio è? Oh, sono appena entrato, un attimo C'è questa roba qua che dice Non voglio morire, devo trovare un'uscita E dobbiamo andare di qua? Non lo so dove dobbiamo andare, sono le backrooms È impossibile Ma perché devo andare prima? Scusami, vai avanti È uguale alla parte del video originale Sì, sì, allora dobbiamo trovare un'uscita Oh, cosa? Cos'era? Corri, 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 corri Corri, che cosa? Lo sai che abbiamo la stamina, non possiamo correre per sempre Ho visto una luce verde prima, mi sembrava l'uscita Oh, c'è un'altra cosa Oh, oh, c'è un foglietto Andiamo di qua, andiamo Una luce rossa Dove? Sarà quella l'uscita Non è l'uscita Oddio, altre frecce, altre frecce Oh, oh, ecco la dinaglia Potrebbero ingannarci, ricordatelo Magari sono state fatte dalle persone che c'erano prima di noi Oddio Oddio, Ro Ro, sento qualcosa Corri, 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 madonna Corri, corri, ma ci stiamo dividendo così? No, sono dietro di te, cammina, cammina, cammina Do you wish to respond? Ho quattro vite, mi mancano quattro vite, raga, mi ha preso Mannaggia Qua c'è una luce viola Ro, sono passata per la luce viola Mi sta seguendo Ho trovato l'uscita Come hai trovato l'uscita? Ho trovato l'uscita Ro, cacchio Come faccio? E lui ha trovato me Sali, sali, non ti preoccupare per me Ro, non ti voglio lasciare da sola Dai, devi farlo Ho sbagliato? Ro! Ehi, ah, sono tornata Oddio, questo è il secondo livello Fai piano, ti ricordi, allora, ci sono delle cose Che ci ammazzano qui Dei mostri ancora più pericolosi Ma quanto che cavolo siamo? Non me lo ricordavo per niente Così c'è dell'acqua Guarda, faccio il genio qui Ok, per passare Ok, dobbiamo chiudere sei valvole per passare nell'acqua Eccola qui Hai trovato la valvola, oddio Sì La prima di sei, raga Mi sembra che sia una valvola Scusami, eh Eccola Ok, perfetto Faccio io No, ci sarà, ci sarà, la sto facendo Affogo se entro in acqua, hai ragione Veloce Wow Wow, cosa era? Mi ha fatto un jumpscare qualcosa Però qua c'è una valvola Meno male che non l'ho vista Senti, prendi un attimo la videocamera, ok? Una valvola Oh mio Dio Non di nuovo, dai, che cacchio però Dove sei? È una specie di ragno È una mano schifosissima Oddio No, no, no Torno indietro, torno indietro Cacchio, ho dato un colpo al microfono Torno indietro Oh mio Dio Oh mio Dio Andiamo di qua, andiamo di qua Oh no, no, no Non di qua Non di qua Ok, di qua Arrivo No, lo faccio per noi Aspettami Non posso, ce l'ho dietro Ok, vai Non mangiate Se l'ho fatta, dai Prima ti ho fatto vincere Oh mio Dio Non ci credo Sono caduta nell'acqua Che faccio, scendo Rodi, voglio bene Addio Oh mio Dio Sono di qua all'inizio Ma che cacchio è? Ma perché siamo di dopo qua? Aspetta, non è all'inizio No, no, no È quello del video Ti ricordi? Ci sono le scale Ma dobbiamo arrivare qui Come nel video Come nel video originale Che strano Non dovrebbero esserci intrusi Oh roba Malvagia Ok, almeno nel video non c'era Ogni volta che si gira all'angolo Eccoci È l'uscita No Direi che non è l'uscita Forse devo fare un scalco Non lo so Io Io ho una vita Io l'ho fatto prima Tocca a te Ho l'ultima vita Ah, va bene È l'uscita È l'uscita Ma calmati Aspetta, aspetta, aspetta Non vedere ma sentire Non vede ma sente Ok, qualunque cosa sia Non vede ma sente Quindi non schiacciare H Per nessun motivo Va bene Va bene Nessun motivo Ok, devo attivare tutti i bottoni Dietro questo cancello Attenti al cane che morde pure Ti ho scritto anche Che cos'è? Mi sembra un coccodrillo Abbassati, abbassati, abbassati Stai ferma, stai ferma, stai ferma È lui il cane Che schifo di cane Lo sto urlando Che cosa torni indietro? Ma che cacchio Che cacchio fai i rumori? Non sto facendo nessun rumore Ma sei pazza? Fallo andare via Ma che cosa mi sta facendo? Aiuto! Oh mio Dio Non ti muovere Fai andare via Ancora? È qui È qui Se non se ne vuole andare Oh C'è scritto di trovare una Delle chiavi Ok, trovare delle chiavi Attenti al cane Lo sento Che cattento Sei entrata in quella porta Però qua c'è la chiave Dio mio Ho aperto un cassetto Non volevo farlo Fai rumore Fai rumore Qui Non abbiamo più i cassetti Non abbiamo alternativa Devo saltare Ho trovato una chiave Oddio, stai ferma Forse è l'unica che dobbiamo trovare Non lo so No, l'ho presa Sta correndo come un malato Però Vai presa Fermati Vieni, allora vieni Vieni, vieni Dove devo andare? È dietro quella stanza Vieni qui È l'entrata No, tre chiave Tre chiavi Perché tre chiavi? Chi te l'ha detto? Mi ho trovato un'altra infatti Oh Gesù Ok, abbiamo trovato tutte le chiavi Ho sentito chiaramente Un colpo di pistola Non so chi stava sparando E non c'è più il cane Dici? Che l'abbiamo ammazzato? Ma no, noi Come abbiamo fatto Ad ammazzarlo? Rocco, corri, corri Andiamo, andiamo Ma ne abbiamo pretrovate tutte Secondo te? Sì, sono tre lucchetti Tre lucchetti e tre chiavi Oh, brava Ok, vado, vado Oh, ho trovato una cosa Un pulsante Ah, sì Sono sei pulsanti Se non sbaglio Ah, sì Vediamo Cerca tutti i pulsanti Un bottone No, questo è l'ultimo bottone È dall'altra parte Di questa cacchio di fila Ok, ci vado io Ci vado io Ci vado io Ok, io sto a guardare Non è un bello spettacolo È più vicino Eeeh Ping Ci sono telefono Ci sono telefoni Di tutto Di tutto Di tutto Ok, fai piano Fai piano Perché il mostro è qua Dove cacchio Dove non è? Oh, quanti occhi È un gabinetto al contrario Ok, no, non era questo Oh È occupato Magno Le segnaline Ok, stiamo correndo Stiamo correndo Stiamo correndo Vai, vai, vai Corri, vai, vai Corri, corri, corri L'ansia L'ansia Anch'io, anch'io, anch'io Oddio Ci siamo Ma stiamo andando giù Ma le cose stanno diventando Sempre più orribili Stai con la testa Sopra l'acqua Con i piedi sopra l'acqua Mai sotto Ci sono delle nostre copie Ok Un labirinto Cacchio, l'acqua sta aumentando Ho capito Ma dobbiamo sbrigarsi Dobbiamo fare in fretta Ok, ok, ok Devo trovare l'uscita Il più velocemente possibile Sono sicura che la mia strada La mia strategia sia giusta Se lo sapevamo prima Però avremmo corso prima Cacchio Ce l'ho alle ginocchia No, forse anche più in alto Ha detto che l'importante Cos'è per l'umore? Forse è dall'uscita Quale rumore? L'acqua ai fianchi Dobbiamo sbrigarci No, maledizione Cavolo Da qua, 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 qua Vieni qua Non tornare indietro Ok È chiudo Rilacqua addirittura più alta Già, io sto andando a destra Sto seguendo la mia strategia Sai che cosa? Io sto seguendo il mio cuore Da qua Segui il rumore Oh Forse l'ho trovata Forse l'ho trovata Che ci salvi pure me Questo sia questo Oddio Oh, bravissima Qualcuno mi stava seguendo Che cacchio mi stava seguendo? Oh No, manco io Ci siamo divisi Mi sa No, ma che Ma non capisco niente Tutto al buio Non vedo niente Qualcuno mi sta irritando addosso Te lo giuro Non vedo niente Ma manco io Ok Mi stanno decisamente seguendo C'è sto signore Ah, mi uccide Ti ho ucciso Sono morta Ottimo Ho trovato l'uscita Ho trovato l'uscita Vai, prendi l'uscita Salvasi da questa roba Mi ha finito Siamo usciti dall'ebraic Voglio uccidermi in questo momento